Segreti dell'alta velocità che non ti diranno mai. Primo, il martedì, mercoledì, giovedì e sabato, se compri Freccia Rossa o Freccia Argento, puoi ottenere sconti fino al 60%. Si chiama Freccia Days, ma devi prenotare con almeno 24 giorni di anticipo. Secondo, non vuoi stare lì ad aspettare per comprare? Scarica Trainpal. Nella pagina dei codici promozionali inserisci promo. I nuovi utenti ottengono uno sconto del 13%. Dentro trovi biglietti del treno più economici rispetto ad altre piattaforme. Scrivi treno nei commenti. Ti racconto altri trucchi utili.